Ben ritrovati con i TG Flash di New Sicilia. Fuoco e paura questa mattina al centro commerciale Forum di Palermo per via di un incendio che è divampato all'interno di un negozio. Sul posto i vigili del fuoco per le operazioni di spegnimento e per evitare conseguenze peggiori. Il rogo, secondo i primi accertamenti, sarebbe stato generato da un cortocircuito a un quadro elettrico. Fortunatamente non ci sarebbero stati danni o feriti, ma solo tanto fumo che ha invaso il negozio interessato. Dichiarato legittimo il licenziamento di un operatore sanitario disposto dalla Direzione Generale dell'Azienda Sanitaria Civico. Secondo quanto accertato dal direttore Roberto Colletti, il dipendente aveva dichiarato di avere l'attestato di qualifica per ricoprire il posto di lavoro, titoli necessari per essere impiegati in ospedale. I controlli avevano accertato che il lavoratore non aveva il certificato e da qui è scattato il licenziamento. I carabinieri di Trapani hanno eseguito un mandato di arresto europeo nei confronti di un cittadino olandese di 49 anni, accusato di truffa e falsificazione di documenti commessi nel paese di origine tra il 2019 e il 2021. L'uomo avrebbe truffato oltre 200.000 euro a un gruppo bancario olandese, avvalendosi dei documenti falsi e successivamente si era dato alla fuga in Sicilia occidentale. I carabinieri di Piazza Armerina hanno effettuato una serie di controlli nel settore della ristorazione, ispezionando alcune attività di vendita e somministrazione di alimenti. Nel corso delle attività si è proceduto al sequestro amministrativo di circa 25 kg di preparati di pesce e carne, unitamente a prodotti ittici privi di tracciabilità alimentare e alla contestazione di sanzioni amministrative per un importo di circa 2.500 euro. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà questo pomeriggio alle ore 16. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.